Allora lei rompi i coglioni come pochi eh Non è vero Non è piaci Siamo spawnati eh regà Sto nel deploying Spawnati adesso Siamo nei tutti, pushiamo, pushiamo Che ti ricordo questo? Dalla parte sbagliata ne? Ma il tuo amico funga? Il tuo amico funge a dimine Ma come fai? Dove vai? Vieni di qua, dove vai? Sì Dove è il mio amico stefan? C'è troppo bene? Oh no Ti voglio bene Io ci sono Sì sì, guarda un po' giudice a vedere anche centrale Mica ombra No, mi metto in posizione per vederlo Eh, se passa qualcuno sfodaccelo Nade Stefa mi metto qua io Ok? Ok Va bene Vai, vai più avanti Mediti vicino alla barbietta Passi vicino a me, passi vicino a me Sta passando dietro di me Sì sì, guarda che non Che non va ad estrarre al fuoco Ce l'ho qua a due centimetri dal naso Sta arrivando verso di te Ok E' un poveraccio Ok, lo faccio io che sono silenziato Sta arrivando Lì, sta guardando verso di te Sbloceto Ha fatto uno scav Ho dovuto Ho dovuto Allora hai fatto? Sì sì Va bene, va bene, va bene Mi faccio lo scav io Dove è andato? Ok, ho fatto lo scav Venite a luttare questo ultimo qua Si ma colpa Ti dico solo questo Colpa è che salga 9 Stiamo finiti una partita Stiamo finiti una partita Stiamo finiti una partita di mongoloidi Mi sta arrivando una scava da sopra Vabbè vabbè lascelo stare Lo sto andando a uccidere Tanto raga ce ne andiamo non c'è nessuno Si ma sto fuori a livello 22 dai Io cani che voglio Vai a cagare vai Non so niente io Io sto aspettando quello che era Al rosso raga Guarda che sta arrivando Esimliacchi L'ho fatto Io mi son tolto da welcome ragazzi Va bene Sono sopra da voi Guarda l'attraversamento mentre ti curi Si si sto guardando Io sono al bar Alla al bar Sono al bar Alla gelateria vuoi dire Si si al gelateria Andiamo verso collina dai rega intanto Dove sono questi spari? Dove sono questi spari? Secondo me verso collina dormitori Collina quella che dà verso gas station Secondo me sono a constratti Secondo me sono a constratti Dove lo sentiti così No no L'ho sentiti bene ragazzi E' oltre a constratti E' oltre a constratti E' oltre a constratti Allora sono in parte nuova E' oltre a constratti E' oltre a constratti E' oltre a constratti E' oltre a constratti Ma dovrebbe esserci l'altra Mi metto in collina un attimo a ricaricare Sto guardando pass station io ma Siete qui in collina voi? Mi guardo il corpo dell'amico Chi è che striscia? Io mi sono sdraiato Ma non sto strisciando Tu c'hai il pullman bianco però No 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 pullman bianco spara eh Aspetta no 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 tranquillo Trovando io il pullman bianco Sulla strada C'è la fermata del bus Occhio eh Chi c'è qua in collina? Non sono in collina Io sono sdraiato un po' più lontano Dall'amico Chi c'è in collina ho chiesto? C'è uno in collina raga Sei tu qua dietro di me? No io sono nei spugni sopra collina Guarda io sono sulla strada L'hai fatto? Uno si Sono io sono io l'altro Ok Sono qua sulla strada dove ci sono i cadaveri eh Sono sopra i cadaveri Ombra io non ti vedo Non so minimamente dove tu sei eh Sì no Fermo fermo Ah minchia Sopra i cadaveri E i cadaveri Ma stai lì steppa Quando siamo qui nei cagini Non ti devi muovere Sono io l'altro eh Ombra Ma è morto steppa? No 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 Sono un po' più lontano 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 Ok a posto Ok vado a vedere che cazzo aveva lo scemo eh Copritemi Ma sei sicuri che era questo quello che lo copriva? Chi c'è lì? Al mio corpo c'è? Lui Io sono qua Sono io sono io Perché vai al mio corpo porco dio porco Ma ero qua dall'inizio Porca puttana Calma ti cazzo Calma No no perché minchia Poi finisce che vi ammazzo Un casino Ah sì anche se vi ammazzi Ma non è possibile Dai ragazzi Questi qua hanno ammazzato il boss Minchia Questo qua era abbastanza girato Stigliati la reddut se vuoi Cos'è la reddut? L'armatura forte Ah Wow Figa Ma l'hai visto? Questi qua hanno ammazzato il boss potente Gli rubo le contact Vole anche le metto Perché c'è una merda Io gli metto L'ho droppato io le metto Ah vabbè stai Pegliati questo dai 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 Te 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 Pregancazzami di questo di me Dov'è quello che ho droppato io Che me lo porto a casa Che mi spero quando vado come una merda Dai andiamo Dov'è ombra? Andiamo Ho luttato l'altro Andiamo Vado lì Cosa aveva l'altro? Eh un po' di roba Eh che cosa ho detto? Eh te l'ho detto Secondo me hanno ammazzato lo stal boss o qualcosa Oddio Sai che siete raga che avevo perso Collina Io vado in collina Mamma mia però quando ti punti verso di me mi viene proprio una cosa di sparare Regà Vediamoci di lì Regà Via di lì Forza Collina e via dal cazzo Dai Sono già dietro i dormitori io Ah allora andiamo già dietro i dormitori Adesso vado un po' in avanti Passo lungo muro io eh Sì sono dietro Sei dietro di me eh? Oh uno contro un muro che sta arrivando verso di noi Contro un muro Dall'altra Mira lì Mi sembra nudino eh Contro un muro dei dormitori eh? Sì eh visto? L'hai visto? Sono dietro i due piani Fatto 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 Uno solo era? Mi sembra di sì Io sono dietro i due piani ragazzi Copri eh? Sono dietro i due piani Dai Guarda se l'ho fatto io Fatto io Vai Eh stefan vieni qua a luttare dai Arrivo Oh Cosa? Eh io ho tutti gli animi mi ha laggato il gioco Non ho capito Dietro i due piani? Sì dietro al due piani E' il compagno E' il compagno Mi ha laggato il gioco Vieni a luttare qua tu E leviamoci dal cazzo ombra Eh il compagno lo ammazziamo all'altro E che cazzo ne so se lo riusciamo ad ammazzare? Io me ne andrei Eh sì ma ora c'ha la tua arma E' il compagno Il mio corpo è attaccato da due piani Dietro i piani girati Se lo provate su Sì io qua E' camperato nei cespugli ombra Nei cespugli è un casino Vieni con me Aspetta Ma hai detto di prendere qua Arrivo Ah sì allora Puglia lì Aspettiamolo in collina scusa questo qua Infatti Anzi ti dirò di più Mi metto qua nel cespuglio lungomuro Tu vai su collina Beh l'altra roba Ma do Che merino c'ha questo qua Occhio occhio L'ottica è lunga Che cosa? Quella adesso L'ottica è lunga Sì sì ma ce l'ho anch'io Arrivo Eh Noi potrei tirare tante di quelle granate Eh anche io ce l'ho Le granate Io lo so già come finisce Qui ci deve vedere Al cazzo Ti ho detto di andare a vedere in collina Che questo piglia l'arma di cose e scappa E arriva Non venire in collina No no Tu mettiti uno a fianco e guarda dietro Io sto guardando davanti con lungo Allora Hai capito? Sì ma qua c'è sto lì di merda Non c'è ne so Qui ci sono Qui ci sono Questo qua che di merda Ok mi sembra di vederlo Eccolo E' al muro eh L'ho fatto Uno l'ho fatto Erano più di uno? Non lo so Era uno Io ho visto uno Vabbè Tu guarda dietro ombra eh Io basta raga Sti Finchia se è bello sto merino Che cazzo di merino è? come si chiama eotec al voodoo vuoi andarlo a vedere no adesso ci vede intanto non c'è un cazzo avrà una k non è per quello per vedere se c'è qualcun altro abbiamo le granate io ne ho due dov'è che è morto se c'è proprio dal cancello della macchina voleva estrarre probabilmente sono io? sì sì sto venendo anch'io io sono contro il muro del piano tira qualche granata lì nel cespuglio sei tu lì contro il muro nel cespuglio? sì sì ok ok secondo me era da solo però non si sa mai tiro granate vai tiro anch'io tirata un'altra ok chi ci sp acex l'uomo hai una dai fuori da fuori no no thanks dai fuori sì dai fuori dai fuori sull'us gin fuori fuori andiamo? si si, piglia l'SVD di cosa e buttalo? sai che sono pieno di cose, di posti, sono pieno di armi lo devo prendere e buttare? non tanto si, fammi vedere dove lo butti in queste ci sfoglio qua sono io queste vieni vengo dietro ecco bravo, buttalo lì vediamo vedete che ho la K che ho lasciato ma lui c'è la più bella cosa? lui, il tizio stampa la K non lo piglio io la K è messa l'acqua l'acqua non lo abbiamo visto nello zaino hai visto? no, sto guardando c'è un altro zaino pieno di zaino c'è una zaria vediamo cosa c'è dentro l'altro zaino c'è un altro zaino c'è un altro zaino mi direi che c'è un'alfa rig c'è un'alfa rig tu vuoi te l'alfa rig ombra? no no, ho già le M2 vabbè, allora andiamo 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 mi è giunto in giro aspetta che guardo dove è morto chi è? steppano, è questo? no, steppano ha detto nell'angolo andiamo c'è un po' di casino tu vai di lì ah faccio un po' di casino tu vai di lì ah si è quello lì steppa c'è un mordo proprio lì lo andiamo a luttare? ma che ma che mi avrà tolto anche no no c'ha l'arma e tutto no è l'aria ho capito ma non scape non scape lascia perdere non scape player non scape non scape non scape la bosca pigio del dietro per questo sono morti americani nel dietro modo l'im privileges puglio deve essere un mod v**** ci credo loro camminavano questi erano l'im privileges puglio hai fatto cagare il su- guarda come spara il mio adesso poi faccio- guarda guarda Devo sparare più in basso, è assurdo, non riesco a capire perché. Forse devo mettere l'altro mirino. Treple.